È incredibile come il Bologna con l'uomo in meno praticamente per tutta la gara o quasi, no? Dopo un quarto d'ora, 20 minuti, no? Fuori Rico Giannis e il Bologna non ha subito un tiro in porta, ma proprio statisticamente e ci sta provando in tutti i modi per vincerle. Sta avendo delle occasioni clamorosi. Qualcuno dirà, sì, ma con il Bran, come si pronuncia? Sì, ho capito, ma sta squadra in Europa League ha 7 punti, 7 punti. E ora come ora, essendo una squadra norvegese, io non mi sento di fare quello, di dire un po', di fare il saccente, no, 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 no. E la partita deve ancora concludersi, 3 minuti di recupero. È praticamente terminata quasi Rangers-Roma e partita contro il Milan a parte per i giallorossi. Io continuo a vedere una squadra pragmatica, seria, attenta. Una squadra a cui è difficilissimo fa gol. Ribadisco, tolto la partita con il Milan perché lì abbiamo visto delle robe diverse, no? Una Roma gasperiniana, davvero gasperiniana nella prima parte, e poi delle fragilità difensive, no? Delle voragini che lasciavano, no? Alle ripartenze rossonere. Però oggi è ritornata una squadra, ribadisco, cui è difficilissimo fa gol. E poi fatemi dire un paio di robe anche su Dobbik, che so sempre che è un nome molto molto caldo. Ne parliamo, signori miei, come se lo facciamo, in attesa sempre che finisca Bologna Burn, che è una gara che mi ha appassionato, ragazzi miei, anche perché poi la Roma, no, è andata in qualche modo sciolta, dritta al risultato. Prima, come al solito, vi invito a fare un paio di robette veloci, vi invito a lasciare un like per sostenere l'algoritmo che come al solito ha bisogno di questo cibo, di questo nettare in termini di like. Per favore, la porta chiusa, benedetto. Grazie, grazie, grazie. E vi invito a iscrivervi al canale per seguire i prossimi contenuti. In descrizione trovate tutti i profili social. Vi ringrazio per tutto l'apporto e vi do una notizia relativamente importante per me. Mi trovate appena finito il video, appena finito di guardare qua, anche sul canale 77 Cantone Lazio. Siamo in TV, il Tribunale delle Romane. Quindi chi sta lì a Roma, venitemi a seguire. Fatemi magari anche una storiella su Instagram che vi riposto. Veramente ci tengo. Fatemi sto piacere qua. Per vari come dire, i canali ufficiali dove seguire, trovate poi tutto su Instagram magari anche. Vi aspetto perché siamo con Bruno Giordano, ragazzi anche nomi noti, per cui mi trovate lì. E sì, si è spento, stavo seguendo la Roma. Per concludere, cosa diciamo sulla Roma? Da dove vogliamo partire? L'aspetto difensivo praticamente l'ho già citato. Ehm, io stravedo, no, sì, stravedo forse è un parolone, però a me piacciono i giocatori che hanno una tecnica superiore agli altri. Ed è vero che non ha mai dato continuità, se vogliamo, Pellegrini. Però c'è anche da dire, signori miei, che quando si accende è un giocatore che comunque è importante, perché va a battere il calcio d'angolo e la mette sulla testa di Cristante. Lavora a palla Dobbik, lui si fa trovare pronto e fa gol, no? Con quel come apre il compasso, bello semplice. Poi sembra tutto facile perché sì, però le devi fare queste cose. Qualche verticalizzazione che fa partire, se non sbaglio, è lui che fa partire una bellissima verticalizzazione per Dobbik o Cristante, che è l'uomo chiave. Io sto parlando del giocatore che mi piace tecnicamente parlando, ma il giocatore chiave adesso di questa Roma è senza ombra di dubbio Cristante. Ancora una volta è lui che va a spizzarla sul calcio d'angolo, giocatore tatticamente quello che sta scompaginando nello scacchiere di Gasperini. E
ecco, gli allenatori bravi sono quelli che comunque qualcosa si inventano, anche nelle difficoltà, in questo momento dove ci sono problematiche lì davanti, si infortuna Dybala, Ferguson praticamente non, boh, Dobbik sappiamo un po' le problematiche che lo circondano, anche un po' il, il, il tifo romano che giustamente pretende e quindi non è semplice. Gasperini si inventa questo Cristante un po' alla Pasalic nell'Atalanta, che no, è il giocatore fondamentale nelle due fasi di gioco. E tutto ciò sta premiando, sta iniziando secondo me a ritrovare Dopic. Io sono uno di quelli che dice non bocciamolo così ferocemente Dopic, perché anche oggi ha lavorato una palla veramente interessante su Pellegrini, ma non solo quella, ne ha lavorate parecchie, anzi forse anche un po' too much, se vogliamo. Sto guardando i tiri, 3 tiri per il Bologna, 0 tiri in porta del Brown, ma ci arriviamo dopo. Sì, faccio uno screen se non passa, così me lo recupero per dopo quando parliamo nella seconda parte del Bologna. E quindi molto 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 bene, anche se ancora ribadisco, per me questa rimane ancora, lo ribadisco forse anche allo sfinimento, rimane un po' la Roma ancora di Ranieri. Non c'è nulla da fare, più che altro attenta dietro, perché quelle poche volte che magari si è fatto superare Hermoso con giocatore di colore, come si chiama? Gassamà, se non sbaglio. Poi in un modo o nell'altro, o Svilar ci metti i guantoni, sì, o Mancini va in spaccata. Anche nel secondo tempo ho visto un'altra scivolata di Hermoso. Ci trova un gusto nel difendere la porta e di non farsi superare. Quindi confermo il fatto che oggi alla Roma è veramente dura, è difficile segnare, però la Roma di Gasperini diventerà quella roba che abbiamo visto contro il Milan nei primi 30-40 minuti. Quindi ancora c'è secondo me una transizione in atto, c'è bisogno di tempo, senza ombra di dubbio, e forse anche a gennaio, magari con qualche innesto, la situazione, questo processo si può accelerare, magari, ecco, la butto là. Poi, questa è una gara che andava vinta, perché contro il Reggio, squadra alla portata devi vincere, però anche il Pilsen era alla portata e ci hai perso in casa, invece qua sei dovuto andare lì, e non è mai semplice in questi campi, nonostante ribadisco l'avversario era inferiore a te, tutto quello che volete, ma poi partite vanno portate a casa, ripeto, l'ho visto ieri con l'Inter, cioè è inutile che parliamo degli avversari, partite vanno giocate e vanno vinte, e questa Roma sempre più pragmatica, almeno oggi c'è riuscita. Assisteva un po' la classifica, adesso sta a 6, mi aspetto una squadra come la Roma che riesca a fare pure, magari, perché no, bottino, magari fai bottino e entri nelle prime 8, perché c'è nelle potenzialità, ci può e ci deve puntare a questo, ecco. E onestamente dispiace adesso, switchando un pochettino, dispiace per il Bologna, perché Bologna almeno oggi con parità numerica non ci sarebbe stata gara, per quello che ho visto, perché davvero ha preso sempre più coraggio nella partita e ha avuto delle occasioni nel finale, quella prima di Cambiaghi, che comunque era un'occasione interessante, ma soprattutto quella di Ferguson e forse Odegaard. Nella stessa, sì, Odegaard e Murata, ma prima Ferguson praticamente li finisce centrale, ma che occasione. E poi Lucumi da calcio d'angolo ha avuto delle occasioni incredibili. Vedevo adesso le statistiche, 3 tiri in porta, 16 totali, l'avversario il Bran 8 tiri, ma di cui 0 nello specchio. Veramente non ricordo questi pericoli incredibili. Ribadisco, il Bran ha 7 punti in Europa League, quindi per dire, se non sbaglio forse non li ha nemmeno il Bologna 7 punti, no? Vediamo se è aggiornata, la trovo, perché è interessante. La Roma è 18esima, non 18 punti con 6, e il Bologna ne ha 5. Bologna ne ha 5 perché giustamente o non è stata aggiornata, no, mi sa che non è stata sconfitta, vittoria, 2 pari, no no no, è aggiornata 5, quindi caspiterina, ancora la classifica non è ottimale, non è assolutamente ottimale, ripeto, il brano 11esimo addirittura, con 2 vittorie e un pareggio. Incredibile sta roba, incredibile veramente.
Peccato perché poi se andiamo a vedere l'espulsione sono quelle cose che dici no, no, non lo so, secondo me andrebbe anche un po' rivisto il regolamento perché capisco tutto, se tu le estrapoli dalla dinamica è un intervento che va lì sulla tibia, no? E quindi quando vedi suola su tibia, come diceva Marocchi in diretta, è espulsione, è codificata così. Però tu devi vedere la dinamica, lì va veramente, prende il pallone, poi il rimpallo, una dinamica veramente assurda e ti ritrovi a giocare una partita, un'intera partita con l'uomo in meno così. Francamente non lo so che cosa bisogna fare, ecco, in queste circostanze, onestamente, perché ribadisco, magari l'intervento è duro, ma non c'è assolutamente minimamente volontarietà e boh. Sicuramente in passato queste robe non venivano fischiate, oggi sì, e bisogna prenderne atto, onestamente. Peccato perché, ribadisco, Bologna deve rincorrere, ma riuscirà a sistemarla, con questa classifica sicuramente, riuscirà a sistemarla. Abbiamo rivisto Italiano in panchina, a me il Bologna piace tantissimo, piace tantissimo. Avevo avuto dei timori solo quando ho visto Castro che si toccava, magari doveva uscire lui, se perdi Castro e sai a quello che cosa manca forse al Bologna è proprio la riserva di Castro oggi, ma per il resto no, Cambiaghi, Orsolini o entra Odegaard o lo stesso Bernardeschi comunque vivace, l'ho visto spigliato, li tiene tutti vivi, ha perso un giocatore importante in mezzo al campo come Freuler e questo secondo me alla lunga un pochettino perdi, no? Nell'equilibrio. Però nonostante ciò, ripeto, Bologna per me è una squadra, l'ho detto già in passato, per me è da wow, è una squadra che mi fa divertire, l'ho fatto anche stasera con l'inferiorità numerica. Pensate un po' voi, con l'inferiorità numerica è riuscita a crearsi delle occasioni, è riuscita a rimanere equilibrata, è vero, magari l'avversario alla portata, però ribadisco, non è semplice e il Bologna è capace di farci vedere cose incredibili senza ombra di dubbio. Va bene, signori, fatemi sapere cosa ne pensate voi, commentate, likeate, se volete iscrivetevi al canale, un grande abbraccio da Neschi, vi aspetto al Tribunale delle Romane sul canale 77 sì, Lazio, e vi aspetto, un grande abbraccio da Neschi.